Ogni anno vi mostro praticamente come tradizione l'unboxing del nuovo iPhone, quindi vi voglio parlare del perché ho cambiato telefono anche quest'anno e voglio raccontarvi un po' come va. Quest'anno purtroppo non ho fatto il video in orizzontale mentre andavo a fare l'unboxing perché ho pensato a chi è che interessa vedere il video di me che vado a fare l'unboxing, quindi l'ho postato solamente sui contenuti brevi. Ma quando poi l'ho postato e ho visto la reazione delle persone, mi sono ricordato del perché facevo quegli unboxing e del perché li postavo e quindi ho detto devo farci un video anche sul canale principale. Non sono uno youtuber tech, non sono uno youtuber che fa questo tipo di cose, ma forse non sono neanche uno youtuber. Semplicemente io ho un po' le mie passioni, ho un po' quello che faccio, questa mania per la cura di sé, partita dal livello esterno, arrivata al livello interno, e quindi documento un po' il mio percorso e rispondo alle domande che mi fanno. Quindi io mostro le cose e poi se le persone mi fanno domande io rispondo. Quindi in realtà non ho mai ben scelto di che cosa parlare sui social, rispondo semplicemente alle domande che mi fanno ed è arrivato un po' nell'ambito esterno, un po' ai capelli, ai profumi, al fisico e all'ambito interno un po' alla meditazione, a tutto ciò che riguarda la spiritualità. Quindi rispondo un po' a quello che faccio. Ma in realtà l'altro giorno ci pensavo e ho pensato, ma forse fare dei video che piacciono anche a me, quindi le cose che veramente di cui ho voglia di parlare, magari è qualcosa che le persone notano, quindi si nota quando si parla di qualcosa di cui si è entusiasti. E io fin da quando sono piccolo praticamente una delle mie passioni è sempre stata un po' l'innovazione, il design, la tecnologia. Pensate che io ho fatto il liceo linguistico, ma in realtà volevo fare un istituto tecnico per studiare informatica. Purtroppo alla fine per qualche motivo non sono andato a farlo, ho scelto di fare il liceo, che poi mi ha costretto a studiare all'università e tutto, ma a me piaceva, è sempre piaciuto il mondo della tecnologia, ho portato come tesina Steve Jobs, ho portato il design. Ero uno di quei nerd che passava veramente le giornate o a giocare fuori, ma a giocare anche a videogiochi, MMORPG, ho passato la vita, sono stato uno dei primi a scaricare MSN, a craccarmi il Nintendo DS per avere nell'R4 i videogiochi, a giocare a Metin 2, a No Stay, a For Story, ad Habbo, a creare delle prime community all'interno di Habbo per interagire con le altre persone. Per me la tecnologia era proprio il vedere l'innovazione dell'essere umano fin dove potevamo arrivare e unita all'estetica creare qualcosa di veramente bello. Per cosa? Per alla fine agevolare un po' l'essere umano. È vero che utilizzata nel modo sbagliato può essere qualcosa di terribile, ma allo stesso tempo se utilizzata nel modo corretto è un'espressione dell'essere umano nell'aiutarci e nel creare connessione con gli altri. E i miei primi telefoni erano tutti Samsung, poi sono passato ad Apple a un certo punto perché potevo semplicemente permetterlo, anzi prima avevo un iPod Touch, sono passato ad Apple con un iPhone 6, penso 6S, il primo col 3D Touch mi ricordo, e mi era piaciuto talmente tanto che da lì non sono più tornato indietro, mi sono comprato l'Apple Watch e non sono più tornato indietro e da lì sono rimasto a cambiarlo ogni singolo anno, ogni anno mi facevo non la coda perché già non si facevano più, l'ho fatta una volta la notte davanti all'Apple Store per fare la coda e aspettare il nuovo telefono, ma iniziavano già i preordini, quindi lo preordinavo ed ero sempre tra i primi a riceverlo e a farvi l'unboxing qua. Mi guardo sempre tutti i rumors, anzi penso che l'80% dei contenuti che io consumo, che io guardo, soprattutto su YouTube, sono contenuti tech. YouTuber che parlano di tecnologia, il Waveform Podcast, quindi l'unico podcast che ascolto sono notizie praticamente dal mondo tech, che riguarda anche automobili, che riguarda fotocamere, che riguarda non solo telefoni Apple, ma riguarda un po' tutto il mondo della tecnologia, perché penso che sia veramente il futuro. Lo vedete, io ogni tanto vi faccio vedere dei gadget nuovi che utilizzo, mi piacciono, quando vi ho portato il Rabbit R1 per l'intelligenza artificiale, i gadget che utilizzo per la cura di me, anche proprio che mi stimolano il cuoio capelluto per i capelli o che mi stimolano il sonno, tutte le cose smart che ho in camera, come anche il purificatore d'aria, di tutto e di più. È una cosa che a me piace, quindi ho pensato, ma sai cosa? Ogni tanto, se a voi fai piacere, inserire qualcosa del genere che a me piace, perché no? E l'altro giorno, quando ho fatto una live in cui abbiamo commentato insieme l'evento Apple, mi è piaciuto perché c'è stata proprio una conversazione, ho notato di quanta gente in realtà abbia un dispositivo Apple e di quanto in realtà, è vero, magari è una cosa un po' conformista, anche se è un po' un pensiero del passato, al momento è più una questione di comunità. In realtà i dispositivi, un po' per le nuove norme europee, non sono più chiusi come una volta, quindi uno può avere Apple come può avere Samsung, come può avere qualsiasi altro tipo di prodotto e beneficiare più o meno dello stesso ecosistema. È che a me Apple è sempre piaciuta da un punto di vista di design, da un punto di vista di filosofia dell'azienda. E quando ho visto nella presentazione il nuovo iPhone Air, ho detto è bellissimo.
è quello che Steve Jobs voleva, è la cosa più Apple che c'è mai stata. Pensate che il mio ultimo lavoro come dipendente è stato lavorare in Apple Store, e non è che sono un fanboy o altro, è che semplicemente mi piace come lavora l'azienda, mi piacciono i prodotti che fanno, ma stimo lo stesso comunque tutti gli altri prodotti. Quando ho visto il Z Fold di Samsung ho detto ma è bellissimo, e ho valutato veramente di prenderlo. Poi ho visto il prezzo e ho detto vabbè, no, poi diventerebbe un problema cambiare tutto, passare da Android diventerebbe un po' un problema, quindi mi accorgo di essere ormai incatenato a questo sistema, ma alla fine a me piace. E quindi perché non ho preso l'Air? Scusa, sono arrivato in negozio, ho preso in mano l'Air, leggerissimo, sottilissimo, questo nuovo iPhone che è praticamente tutto concentrato sulla forma ma zero sulla funzione. È bellissimo, ma appunto a me serve la funzione. Perché? Perché io passo tanto tempo sul telefono, cerco di non consumare contenuti sui social, cerco di postare e basta, ma editing, video, foto, tantissimi video che faccio li faccio qua, tutti quelli in formato breve li faccio qua, le live, tantissime cose utilizzo il telefono, quindi mi serve un telefono che sia prestante. E in più, non comprandomi niente praticamente durante l'anno, sono una persona abbastanza minimal che non compra nulla, l'unico sfizio che mi tolgo sono un po' i prodotti tecnologici, soprattutto l'iPhone, quindi vendendo il mio a privato non spendo troppi soldi per comprarmi l'iPhone ogni anno, e contando che è l'unico aggeggio che ho sempre in tasca, mi porto sempre dietro tutto il giorno e lo utilizzo tantissimo, direi che l'acquisto è giustificato. E quindi quando ho visto l'Air ho detto bellissimo, però mannaggia non è abbastanza per ora. Speriamo che in futuro sia meglio, ma attualmente è inutilizzabile. Al momento manca lo speaker sotto, quindi è solo un altoparlante. La batteria ovviamente è piccolissima perché è sottile e soprattutto la fotocamera ne ha solo una, e almeno la grandangolare come l'iPhone normale sarebbe no comoda, ma ormai essenziale. Ho visto tanti video di YouTuber che l'hanno provato in giro e dicono che purtroppo manca, cioè la fotocamera grandangolare in tantissime situazioni ormai è necessaria, e quindi per uno che magari ne fa un utilizzo come il mio non si può fare. Allo stesso tempo non è neanche per uno che ha un utilizzo normale, perché a questo punto spendendo meno e ottenendo più cose hai un equilibrio più giusto che l'iPhone 17 normale, che ha tutte queste cose menzionate e costa meno. Quindi iPhone normale è un po' funzione e forma equilibrati. L'iPhone Air è tutto sulla forma, poca funzione, e quindi io mi sono dovuto prendere il Pro. Che è un po' quello che ultimamente prendo sempre. Prendo il Pro Max perché io in realtà ci guardo tantissimi video, anche proprio in doccia, in palestra, io guardo tantissimo YouTube, e quindi avere lo schermo grande mi fa piacere, e inoltre è quello con la batteria migliore, quindi una batteria gigantesca. Appena l'ho visto presentato, questo iPhone Pro Max, ho detto mamma mia, ma perché l'hanno fatto così brutto? Io volevo l'Air. Però vi devo dire ragazzi che dopo che l'ho preso, ho visto anche questo nuovo arancione, il blu, che il blu non mi piace, l'arancione bello, ma penso che sia tanto conformista, cioè penso che la gente lo compri solo perché così si riconosce che è un iPhone arancione nuovo, e in più è un po' come una maglietta, diciamo, arancione fluo, bella, ma non la metterei tutti i giorni. Nero non c'era, e quindi è da un po' che io ho sempre voluto un iPhone argentato, quindi non bianco, perché non è bianco, è argentato, è proprio colore alluminio satinato. L'hanno fatto e ho detto vabbè, prendo questo. Non mi piaceva, ma poi questo design mi è cresciuto molto. Quando ho iniziato a prendere le mani e a utilizzarlo, ho iniziato non solo ad apprezzarlo, ma vedere anche tutti quei cambiamenti che prima, nonostante io abbia visto la presentazione, nonostante abbia visto video, nessuno ne parlava. Ovviamente le cose che sanno tutti, la batteria più grande, che tra l'altro mi dura 2 giorni, lo sto caricando una volta ogni 2 notti, cioè pensate un po', l'altro giorno ho finito la giornata che avevo il 76% di batteria. Questo processore più potente, questo corpo in alluminio invece che in titanio, insieme a una vapor chamber, una camera a vapore per fare in modo che surriscaldi meno il telefono, un po' tutte le cose che si sanno, questo nuovo schermo che riflette meno, più protettivo dai graffi eccetera, sono tutte cose che comunque si sapevano e cose che alla fine a me servivano, perché sono le cose che a me servono, anche le nuove fotocamere. Ma una cosa di cui nessuno parlava è che hanno un po' avuto il via libera, mettendo questo Air, di fare il Pro ancora più Pro, quindi poca forma, tutta funzione, quindi l'hanno fatto un po' più spesso. È vero che è un po' più bruttino confronto al titanio, l'alluminio, ma è proprio quello che serviva. E vi devo dire che il grip in mano, il tenerlo in mano confronto a quello di prima, che ha questa cosa un po' arrotondata, è bellissimo da tenere in mano, velocissimo, e in più, una cosa di cui non si parla tanto, lo speaker sopra è diventato il doppio più grande. E quindi quando lo senti è veramente incredibile, sembra di avere una cassa. La fotocamera davanti è vero che è migliorata, ed è vero che è migliorata anche quella dietro. Di zoom, 48 megapixel, che sono tutte e tre 48 megapixel. Ma nessuno ha detto che sono migliorate tutte. Non sono tanto migliorati i sensori, ma il modo computazionale in cui questo nuovo telefono fa le foto, quindi vengono molto meglio foto e video in generale confronto al 16, è una cosa di cui nessuno parla.
Insomma, ci sono delle cose per cui alla fine dico, cavoli, mi sembra che l'hanno venduto, diciamo, come un piccolo aggiornamento, ma in realtà sì, magari per la maggior parte delle persone è un piccolo aggiornamento, però in realtà io, che sono un appassionato, dal 16 Pro al 17 Pro l'ho notato. Questo iOS 26 è anche molto interessante, ma questa innovazione, questa cose di tutti i giorni, perché se ci pensate, la crescita personale che faccio tutti i giorni non è altro che un ogni giorno puntare a un piccolo miglioramento, e quando vedo un piccolo miglioramento anche nelle cose che utilizzo tutti i giorni, negli strumenti che utilizzo per fare le cose che faccio, queste cose mi emozionano, quindi sono contento. E in più secondo me l'iPhone Air, quello nuovo che volevo così tanto, è un po' un esperimento, un po' un tentativo di far vedere, di provare a testare di quanto riescono a farlo sottile per poi in futuro, o magari l'anno prossimo, creare il Fold, quello pieghevole iPhone che costerà 150.000 euro, ma che in quel caso sarebbe diciamo giustificato, perché magari riescono in tutto quello spazio a inserire le cose che mancano. E quindi vi devo dire che alla fine mi sto trovando bene. Purtroppo non ho l'unboxing da farvi vedere, ma era un po' un tentativo di spiegarvi, scusatevi, questo nuovo modo in cui voglio creare contenuti, anche raccontandovi un po' come sta andando in questo periodo. Tra l'altro, se non ci siete nel live, entrate nel live, ragazzi, ogni martedì sera, ogni giovedì sera, facendo il live in cui si chiacchiera di un argomento o magari si chiacchiera anche tra di noi. Perché è un periodo un po' così, settembre è bello pieno, c'è stato il Pitti, sto avendo un po' di cambiamento, dei piani ancora verso il Giappone o verso comunque dei futuri viaggi. Sto continuando la mia routine e sto iniziando un nuovo tipo di allenamento, soprattutto puntato sul corpo libero. Sto cercando anche di migliorare il sonno e di inserire anche una meditazione che mi aveva aiutato tantissimo, Isha Kriya, prima di dormire. Quindi ne parlerò di questa cosa, perché stavo guardando 2 o 3 creator diversi, Sadhguru che dice che Isha Kriya prima di dormire è ottimo. E Isha Kriya comprende un mantra, un suono A e delle altre cose che devi fare. E ho sentito un medico che dice che una delle cose, tipo mettere il focus qua, che è una delle cose di Isha Kriya, aiuta prima di dormire, e un medico cinese che diceva che fare un mantra tipo A prima di dormire aiuta. Quindi Isha Kriya è perfetto, quindi lo sto reinserendo perché è stata la meditazione che mi ha veramente svegliato fuori anni e anni fa prima di fare tutto. Sto cercando di migliorare il mio sadhana, anche se ho degli aggiornamenti che magari farò sull'altro canale, quello in inglese, perché sto iniziando veramente a sentire un po' la fatica di queste un'ora e mezza, 2 ore di yoga ogni singolo giorno. Quindi sto modificando un po' le routine, cercando di alzarmi prima, di migliorare anche a livello fisico di nuovo, mangiare bene e star dietro a tutte queste novità che stanno uscendo. Però mi sento in pace, mi sento tranquillo, il paragone con gli altri ormai è un pensiero lontano, quindi mi vedo, come vi dicevo negli altri video, questi pensieri che arrivano, ma non ci do più troppo peso. E il futuro è tutto un po' un punto di domanda ancora. Sto mettendo via anche dei soldi per progetti futuri, però pian piano speriamo di arrivare a unire i puntini lì dietro e dire ecco dai, in qualche modo ho trovato anch'io la mia strada, anche se è diversa da quello che pensavo, ma vedremo com'è. Ho iniziato anche canto, quindi piccoli progetti e vediamo come va. Ecco qua ragazzi, un piccolo aggiornamento e ci vediamo al prossimo video.